È il corpo di un tunisino, la vittima recuperata nel fiume Piovego in pieno centro storico a Padova. L'uomo che galleggiava ai bordi dell'Argine è stato notato da alcuni passanti che si sono precipitati ad allertare il 118. Era ancora rivolto con la testa in acqua quando sono intervenuti i vigili del fuoco che hanno dovuto utilizzare un gommone per riportarlo a riva. I medici intervenuti sul posto lungo la passeggiata Miolati non hanno potuto far altro che constatarne il decesso. Secondo fonti della questura, la vittima era un senza fissa dimora e con precedenti di polizia e spesso si intratteneva in quel tratto di fiume assieme ad altri connazionali. Sul corpo non sono stati rilevati segni di violenza, ma il PM di turno ha comunque disposto degli accertamenti in attesa dei risultati della scientifica. La tragedia si è verificata in un'area degradata dove sono stati realizzati dei piccoli ripari, approfittando anche di una vecchia banchina in legno e molto pericolosa, dove trovano rifugio tra i rifiuti alcuni clochard. In uno speciale sul Piovego andato in onda sulla nostra emittente il 21 e il 22 agosto segnalammo la pericolosità di quel vecchio approdo pronto a finire in acqua e dello stato di degrado diffuso lungo quel tratto di argine che costeggia la passeggiata e del vecchio macello. A distanza di quasi un mese nulla sembra essere cambiato se non la notizia di un uomo trovato cadavere.